Ma dove sei salito, galletto prepotente, che guardi le galline assai stizzito? Con quella cristarita e cuore ardente, quella carretta è piena del letto della stalla e puzza già lontana, fa senso anche a guardarla. Ma a te mi par capire che questo importi poco, che hai altro da pensare a quest'ora in questo loco. Io ti consiglio a scender quanto prima, che la carretta ferma è tutta piena, per tanto tempo lì non ha da stare, anche i conigli son da ripulire. Il cielo ancora è rosso, ma il sole è giù nel mare, galletto prepotente, costi non ci puoi stare. Le punte della forca infilan quelle tame, e con un bercio secco di ottorino, sulla sugaia va paglia e pollame. Galletto ma scarsone, galletto ma scarsone, così tu imparerai, che quando c'è un forcone, distrarsi porta guai.